Greta, comportati molto bene, è importante questo testo. Grappa, come si vede che non hai vissuto nella foresta? Mi ha fatto un cazzo, se dopo mi mangia sul naso a Greta. Grappa, non ci credo. Greta è brava, guarda che sta ferma. Ok, ho rischiato la vita. Non ci credo. Adesso te lo mandano i... Grappa, sei una granada. Mi sa che uso anche il tuo lettino.